Salve a tutti, sono il dottor Placentino Filippo, sono un cardiologo che si occupa in particolar modo del trattamento delle aritmie cardiache e dell'impianto dei pacemaker e defibrillatori. In questo video vi parlerò di una metodica innovativa nel campo dell'ablazione della fibrillazione atriale, che è l'elettroporazione. Trovate altri video informativi come questo sui miei canali social, YouTube, Facebook e Instagram, dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo. L'elettroporazione è la metodica più innovativa disponibile al momento per il trattamento mini-invasivo della fibrillazione atriale. Nell'ospedale dove lavoro, il Maria Cecilia Hospital di Cotignola, Ravenna, la utilizziamo già da metà del 2022 e abbiamo trattato tanti pazienti con ottimi risultati. Questa metodica è innovativa in quanto non utilizza energia termica, cioè non utilizza né calore né congelamento per causare dei danni in quelle cellule cardiache responsabili della fibrillazione atriale, bensì utilizza dei campi elettrici pulsati. Si tratta di un'energia ad alto voltaggio, stiamo parlando di 1500-2000 volts, applicata per pochissimo tempo, nell'ordine di microsecondi. Questa energia è capace di produrre sulle cellule cardiache, sui cardiomiociti, dei fori, dei buchi, dei pori, di qui il nome di elettroporazione. Questi pori causano la morte cellulare di quelle cellule responsabili della fibrillazione atriale. Le altre metodiche attualmente a disposizione per eseguire l'ablazione della fibrillazione atriale utilizzano delle energie termiche, cioè la crioablazione utilizza il congelamento per andare a causare delle lesioni nelle cellule responsabili della fibrillazione atriale, e l'altra è la radiofrequenza, che utilizza il calore sempre per andare a distruggere lo stesso target di cellule. I campi elettrici pulsati dell'elettroporazione sono selettivi per le cellule del cuore, per i cardiomiociti, e non coinvolgono i tessuti circostanti. Questa selettività non è possibile da ottenere con le energie termiche, quali la crioablazione e la radiofrequenza, che riscaldano o congelano anche i tessuti circostanti, e questo può portare, anche se è bene dire in rarissimi casi anche per queste metodiche, a danni sugli organi circostanti, in particolare danni sul nervo frenico per la crioablazione e danni sull'esofago per la radiofrequenza. Sulla base dei risultati degli studi attualmente disponibili, possiamo dire che l'elettroporazione ha dimostrato di avere un'efficacia sovrapponibile alle altre due metodiche, ma con una minore percentuale di complicanze procedurali, in particolare sull'esofago e sul nervo frenico, e inoltre un altro vantaggio che ha dimostrato l'elettroporazione è quella di avere un tempo procedurale ridotto rispetto alle altre due metodiche. Come già accennato, l'ablazione con elettroporazione è una procedura mini-invasiva, come lo è anche la crioablazione e la radiofrequenza. Non necessita di tagli né a livello del torace né a livello dell'inguine, ma necessita di accessi venosi, cioè di prendere delle vene, solitamente a livello degli inguini, e salire con dei cateterini fino al cuore per poi andare ad applicare le lesioni nei punti di interesse. La procedura di ablazione della fibrillazione atriale con elettroporazione viene eseguita in sedazione profonda, cioè si viene addormentati del tutto durante la procedura e si viene risvegliati al termine. Ricapitolando, l'elettroporazione è la metodica più innovativa al momento per il trattamento della fibrillazione atriale. A differenza delle altre energie quali la radiofrequenza e la crioablazione, non utilizza energia termica, bensì utilizza dei campi elettrici pulsati ad alto voltaggio per brevissimo tempo.
Questa metodica ha dimostrato di avere un'efficacia sovrapponibile alle altre metodiche, ma garantendo una minore percentuale di complicanze procedurali e dei tempi procedurali ridotti rispetto alle altre metodiche. Come sempre, ricordo che sarà lo specialista a valutare caso per caso qual è la metodica più opportuna per ogni paziente. Se vi è piaciuto questo video, vi invito a mettere mi piace e a condividerlo per una più ampia diffusione. Vi invito inoltre a seguire le mie pagine social Facebook, Instagram e YouTube, Dottor Placentino Filippo, cardiologo e aritmologo. Grazie e buona salute a tutti.